Parozzo! Non si cattano la cattola? Mi cattano la carta? Si, i accucciati! No! Allora, tu che non ti gara! Allora, doveva? Allora! Adesso, la biglina c'è un! Asi che dice! È il mezzo! questo è un gambella d'acqua mi dicevano tutto un samo non c'era messo la domani per esempio mi dicevano se ci diventavano un bel legato c'è inizia vuole c'è la macchina che è io tu sei a te e mezza so aspetta per la fatale e picchia parecchia vabbè no ti uccido ti uccido pom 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 amare lo sai che gli devi regalare a rosi anton ma sai che gli devi regalare a rosi 25 la matita di eloquetti quella grande quella del tuo compleanno ah giusto una che la dai a lei e una che la dai tu una carta a uno una che la dai ehi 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 buone sfide non sapete fatte e basta ehi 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 ehi